Sul lungomare Caracciolo di Napoli, uno dei più incantevoli del mondo, passeggiare da soli o in compagnia rende tutto unico. Immersi tra le bellezze della città, ammirando l'isola di Capri, il Castel dell'Ovo, la collina di Posillipo e l'orizzonte. E quando la voglia di pizza si fa sentire, la puoi gustare perdendo lo sguardo nel golfo che abbraccia la città. La costiera di Posillipo è assolutamente imperdibile per un tuffo a mare e per ammirare la città da un panorama diverso. Qui la città mostra tutto il suo incanto, con le sue meravigliose bellezze naturali, gli scorci storici delle antiche ville e i palazzi di epoca romana. Avventurarsi in un'escursione con un kayak, un suco o una canoa è un'avventura da non perdere. Un'emozione da vivere è una passeggiata a cavallo ai piedi del Monte Nuovo, nei campi Flegrei, in un'oasi pacifica immersa completamente nel verde. L'odore della natura, il vento nei capelli, il senso di libertà, sono solo alcune delle sensazioni che può trasmettere questa lunga cavalcata. Poco distante da Napoli, si trova il parco acquatico più grande del sud Italia. Un'esperienza consigliata per gli amanti dei parchi a tema. Una piscina con onde giganti, scivoli mozzafiato, basche idromassaggio e una spettacolare laguna tropicale, fanno da attrazione all'immenso acquapark ricco di adrenalina e sano divertimento. Per trascorrere piacevoli momenti in compagnia e vivere le emozioni della musica, ci si può recare all'Etes Arena Flegrea, l'appuntamento dell'estate 2018. Artisti italiani e internazionali con concerti, performance artistiche e teatrali trasformeranno l'entertainment in arte, musica e spettacolo.